2-20, vuota Nome? Stella Luna Nome? Ia Maroni Lanciani Provenienza Torino E' un po' meno Roma Professione? Ex studentessa e disoccupata Estudente Sport? Non ne fa Non ne fa Credi in Dio? No Mai a messa? No No Vorresti essere Harry? Mai nella vita Esattamente no Le favolevole all'aborto? Sì All'ucanasia? Sì Alla pena di morte? Vivende No Guardi spesso la tv? Sì Ultimo film che hai visto? Non abite quella forza Non abite quella forza Attore, attrice preferita o preferita? Quattro, qui Ne è Scamata Scamata anch'io Financiato o fidanzata? No No Programma preferito? Eeeh Eeeh E rifondere Che ragazza Che ragazza Un numero da 1 a 10 per Amici 10 9 Famiglia Eeeh Aspetta Qua è? 10 Amore 8 9 Un aggettivo per Harry Inimitabile Per le sue figuracce Eeeh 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 Beh ma parola reglia Tutte un attimo Musa Perdi Vabbè vai un po' E' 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 un po' Passa di Harry Eeeh E' un po' Capace Urla buffone Ah C'è un po' Capace Urla buffone Buffone Passa al fiugo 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 Descrivi in un aggettivo Il tuo compagno di servizio Simpatica Allegra Un tuo pregio Un tuo difetto E' un po' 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 Saluta al tuo compagno Ciao Saluta e manda un bacio Alla telecamera Ciao Lascia il tuo ricordo Con una linguaccia